Oltre 2 ore di Camera di Consiglio e poi sono arrivate le prime sentenze sul terzo filone di inchiesta del crack dell'ex Popolare di Montebelluna. Il GUP Vettoruzzo ha condannato a 2 anni e 6 mesi Romeo Feltrin, vicepresidente del Comitato Crediti, ed ha rinviato a giudizio altri 7 imputati, fra cui Vincenzo Consoli e Flavio Trinca, figure rappresentative di Veneto Banca. I 7 imputati andranno a processo per bancarotta per distrazione, sentenza di non luogo a procedere per l'avvocato Pierluigi Ronzani, accusato di aver incassato 380.000 euro per una consulenza legale mai fatta. Nell'udienza è stato assolto per non aver commesso il fatto Francesco Favotto, presidente del consiglio d'amministrazione dell'Istituto di Credito nel 2014 e 2015. Per lui era stata chiesta una condanna di 2 anni e 2 mesi di reclusione per un reato, ci dice, inesistente. Mi sono sentito utilizzato nell'ambito di giochi più grandi e più complessi che secondo me non arrivano ad aiutarci a capire il nucleo di cosa è davvero successo in Veneto Banca in questi, Cosa le rimane di tutta questa vicenda? no, in questi ultimi 3 anni. Amareggiato, perché espormi, no, a livello pubblico al ludibrio e anche al disprezzo pubblico, quando era chiarissimo già 3 anni fa che questo reato non esisteva, no? Che era configurato in maniera di errata interpretazione, errata lettura delle 2 operazioni incriminate. Quindi da questo punto di vista un'amarezza di fondo accompagna, ecco, la gioia di poter dire ai familiari. L'emozione di mettere la parola fine ad un incubo durato 3 anni, soddisfatto anche il suo avvocato. È stata una pronuncia molto soddisfacente perché è intanto una soluzione con formula piena, ma soprattutto certifica l'assoluta estraneità del nostro assistito rispetto a qualsivoglia accusa, qualsivoglia ipotesi di reato. Per gli imputati rinviati a giudizio il processo inizierà il 9 ottobre prossimo. Secondo il pubblico ministero sarebbero rei di una gestione sconsiderata del credito che ha portato al fallimento di Veneto Banca, soddisfatti anche gli avvocati di parte civile. L'impianto accusatorio, così come impostato dalla Procura della Repubblica, ha tenuto il primo vaglio critico approfondito in sede giudiziale, al di là delle 2 posizioni che sono state definite con formula di proscioglimento e assolutoria, ma l'intero impianto con i capi di imputazione e con le conseguenti auspicabili conferme del risarcimento del danno è cosa che abbiamo gradito particolarmente e che era nelle aspettative.